Ander, auto, giusto? Allora, metti la prima Ah, sì, sì Avanti e scavate C'è scritto auto lì? Sì, ti devo dare il biglietto Prezi Bravo Allora, c'è lì bene? Sì, come se dà giù vrno? Allora, tessi dappone Ok N'è ancora? Sì, se trappi indietro, ti ritro un po' più lì Che vedo che vedo che vedo che... Allora, vai Niamo Visto, c'è già girato? No Mi fratello c'è al Porsche La seconda volta che porto il Ferrari No, in pista non ci ho mai citato Questa è da seconda Sì, sì Questa è da seconda Allora, sta un po' più largo perché questa chiude parecchio Questo è il largo qui Sì, li chiudiamo così Chiudiamo così E questo è tutto un pezzo che è così E poi dopo da tipo i tergaschi Qui ti allarghi solo quando vedi ecco questo qui ti allarghi Vai, largo qui e poi qui dentro Qui, attacca qui Qui dentro Non puoi capire perché qui abbiamo uno sciccanzi destro-destro Questo Ok Seconda Sì, sì Calmarghiamo Bello fa il pilota Bello fa il pilota È meglio della droga L'adrenalina naturale Forte, forte, forte La Borghini era meglio Scennava di più No, giuro, non ho avuto quell'impressione Lamborghini Lamborghini tiene di più la strada Però in accelerazione questa schizzeria che Dobbiamo rientrare un altro giro, non lo so No, c'è un altro giro Un altro giro Mi hai tirato con il Lamborghini prima? Sì Ti sembrava che andasse meglio? Sì Non lo so, sembrava che quando frenavo Arrivavo prima la frenata Quest'impressione mi ha dato Ma io c'ero il Porsche 9 Turbo Ferrari no Le piomba la finanza Quell'altro ragazzo lo conosce? Quell'amico mio Emanuele Quello fa il campionato italiano Adesso gira il Mugello Quello che ci hai detto prima? Sì Ah, ci siamo trovati in cima a Valleluc Eh, sì, sì Devo andare pure io Mi infida sempre Ma io correvo con quell'altra Eh, sì Con il Lamborghini È bravo, è in gamba Muore, mi è morto il papà È un po' Bella, bella sta macchina È un sogno Ho fatto bene, istruttore? Eh, ho vado bene? Stai giocando lì, stai qui Sì, perfetto Allarghiamo Come te la senti? Meglio o peggio che l'ho pochino? Non lo so Ho avuto solo l'impressione Quando che freno E quella me frenava prima Non so il motivo Frena prima? Sì Questa è Tendo a frenare E Dà l'impressione che Ci mette un po' di più tutto qua Vabbè Il motore Ferrari Il sound Questa è 200 kg in meno Mi fermo qui, istruttore? Sì, fermo qui È stato un piacere Bella Ok Allora come dobbiamo fare? Spendere lì Questo Grazie È stato un piacere Prego Sì, fermo qui È stato un piacere Sì, fermo qui